Un brano che abbiamo scritto anni fa per un ragazzo che ha perso la vita a Genova e quando dico Genova, per molti di noi, Genova non è più una città. Se dico Genova, per chi era a Genova nel 2001, Genova è cristallizzata in un momento in cui centinaia di migliaia di persone facendo un percorso si erano trovate tutte insieme credendo veramente che un altro mondo fosse possibile. Che fosse possibile praticare un mondo diverso da quello che questo sistema economico ci impone sempre, quotidianamente. Quella Genova, per chi magari è piccolo, giovane, non c'era, ora qualcuno forse qui, è stata stroncata e repressa nel sangue come se tutte quelle persone non stessero in realtà combattendo per un mondo migliore e più giusto per tutti, non solo per loro. E il momento in cui viene ucciso Carlo Giuliani in piazza Limonda io lo leggo come il giorno zero dell'anno zero, perché da quel momento lì, quel movimento è stato smembrato, sfasciato in pezzi e ognuna delle persone che era lì con i propri pezzi e i propri cocci. L'anno prossimo saranno vent'anni da Genova, vent'anni. Vent'anni come quei ragazzi di cui parlavamo prima, vent'anni come avevano tantissimi partigiani, vent'anni. E' un momento che ha trovato la sua maturità e forse dovremmo cominciare a trovare anche noi la nostra maturità per guardare i nostri cocci personali e collettivi, rimetterli insieme e provare di nuovo a praticare un altro mondo possibile. e quando passa le panda, si suona. 1, 2, 3, 4 Sono sempre stato un tipo un po' ribelle, la rabbia della gente l'ho. Vito sui capelli Pangeva tanta gente, sono sceso giù per strada, al clima la rendeva una giornata strana. Cordone colorato, cordone universale, cantando tutti in coro. L'internazionale La fame della gente mi ha spinto a dimostrare, per quel che non va bene è giusto protestare. A me batteva un cuore, anche per un pallone, portavo una bandiera come testimone. Era il 20 luglio del 2001, la vita non potete toglierla a nessuno. E c'era anch'io quel giorno in quella cazzo di città, e ho visto cose che in tv mai non si vedrà. Non erano zone rosse, erano zone nere, non erano blocchi neri, no. Anche rabinieri E poi da quella jeep è spuntata una pistola, è disarmato, ho preso subito Destinore E ho sentito i colpi che ha cambiato all'improvviso il mio colore Colore Son caduto a terra senza forze, ma la polizia ha fatto allontanare anche quel dottore E han cercato di nascondermi dietro gli scudi del dolore Il dolore Questa volta non è colpa mia, in quella piazza sono polizia E questa volta non è colpa mia, un compagno ci ha portato via In quella piazza sono polizia, e questa volta non è colpa mia, un compagno ci ha portato via Questa volta non è colpa mia, in quella piazza è un compagno ci ha portato via In quella piazza solo polizia, e questa volta non è colpa mia, in quella piazza solo polizia, e questa volta non è colpa mia, in quella piazza solo polizia, e... Grazie